Giacchiette che prende posizione, il gruppo è completato e ci siamo. Parti! Bella gatta! In quattro vogliono andare in testa, tra cui Sky Laser che è molto brillante nell'assumere l'iniziativa, seguito da Miss Spie e Wakeman che si mette terzo a largo, poi Katko da ridosso, insieme a Salto nel Buio che segue quinto, per via interna invece è preso posto Obe Claire che va all'interno appunto, sui primi anche Lord of Buddhism, poi Right from Wrong in giubba gialla e blu, ancora Free Winner, Sterry Lady, Happy Valley, Armus che chiude, in testa Sky Laser, al secondo posto Wakeman con le maniche che ha blu scuri, al terzo in corda parocchiato Katko, perde posizione Miss Spie in giubba bianca e azzurra, a largo in giubba nera invece Salto nel Buio, ancora Free Winner che trova spazio tra i cavalli col cap rosso, di fuori in bordeaux e nero, Lord of Buddhism, all'interno grigio Obe Claire, poi ancora Right from Wrong, Jakide in giubba rosa, poi Armus, ancora Sterry Baby, il grigio Happy Valley e Miroslav col cap arancio che ha colto un brutto black che segue in coda. Sky Laser e Wakeman nel frattempo prendono vantaggio su Katko del resto del gruppo, con Wakeman che insiste l'attacco di Sky Laser, il quale replica al terzo ancora Katko, all'esterno avanza invece Right from Wrong, avanza anche Happy Valley, a largo di tutti, seguito da Miroslav. Insiste ulteriormente Wakeman su Sky Laser, il quale non molla la presa, Free Winner che si avvicina gradualmente insieme a Right from Wrong, Wakeman e Sky Laser in aperta bagarre, Free Winner che prova anche lui in terza corsia, arriva serratissimo a tre cavalli con Wakeman e Sky Laser e Free Winner nell'ordine. Davanti a Right from Wrong, replay stretto sul massi schermo, sembra Wakeman, un sembra grande come una casa su Sky Laser e Free Winner. Vediamo un po'. Wakeman, di giustezza Federico Bossa. Grazie a tutti.